disco, cantiamo l'inno della vittoria. Volano, voliamo con te, ti amo perché sei la squadra migliore che c'è. Vola sempre più in alto, con coraggio noi lottiamo, uniti avanti andiamo, volano valle per vincere. Nome dell'onore, nella gloria e nella sconfitta, il volano è il nostro amore, la nostra storia, la nostra vita. Siamo con te, volano, voliamo con te, ti amo perché sei la squadra migliore che c'è. Sulle montagne russe, possiamo definirlo così, il periodo del volano volley. Iniziano le gaffe. Dicevo, siamo sulle montagne russe, 4 giornate di campionato, abbiamo ottenuto 3 sconfitte e una sola vittoria al momento, quindi è importante cercare di trovare il piglio per restare aggrappato alla zona playoff. Il volano volley comunque ha dimostrato di essere in grado di poter vincere certe partite. Amici sportivi, buon pomeriggio da Lorenzo Minacapelli, siamo in diretta dall'Arena Biancorossa di Volano per la 23esima giornata del campionato di Serie B1 Girone A
che vede a confronto la Rotoblast Volano Volley e il Capodorso Palau di Sassari. Dunque la Rotoblast ci arriva limitando i danni, perché alla fine dei conti la Rotoblast, nonostante la sconfitta per 3-1, comunque è riuscita comunque a tenersi al secondo posto a pari merito con Volpiano e a debita distanza da Antena, perché entrambe hanno perso 3-0 nelle loro rispettive partite. È un campionato veramente strano, come ho detto, sembriamo sulle montagne russe. Questo influisce tanto anche sulle prestazioni di tutte le squadre di questo girone. Allora, intanto io saluto Andrea Zeni, il nostro mago delle statistiche, che torna qua operativo come nostro scoutman, e per la collaborazione tecnica Silvia Briani e Alan Berloff, ovviamente. Silvia Briani è la nostra regista, Alan Berloff per tutta la parte di attrezzatura. Ringrazio entrambi per la loro collaborazione tecnica. Ci siamo quasi, allora io ritorno a commentare una diretta dopo quasi 2 settimane. Purtroppo quest'anno i problemi di salute purtroppo non mi stanno lasciando in pace, purtroppo. Non è da me saltare tutte queste partite, purtroppo. Ne tengo purtroppo conto anche. Allora, l'ultima volta che Rotoblast ha incontrato Palau, tutta fuori una grande vittoria a Palau proprio per 0-3, 2 set giocati senza storia. Intanto dall'inquadratura voi lo vedete da lontano, io lo vedo abbastanza bene, Nicola Festi, il nostro super tifoso. E a proposito di Nicola Festi, oggi verrà celebrato un minuto di silenzio in ricordo di Renato Festi, il papà di Nicola, il nostro super tifoso. Tutta la società del Volano Volley già ieri è stata vicina al nostro Nicola, sia col pensiero che a livello personale. Quindi noi, per ricordare tuo padre Renato, alla fine dello starting player faremo un minuto di silenzio per ricordare Renato, ovviamente. Quindi tutto per dirvelo, che così lo sapete qui. Se nel caso ci sarà un attimo di silenzio. Allora, tra le file di Palau c'è non una ex, ma diciamo così abbiamo comunque una trentina doc con un gran passato in Serie A2. Ovviamente è Anna Mezzi, che è la giocatrice insieme a Melanie Menardo la più esperta del gruppo, quindi ovviamente saranno 2 giocatrici a tenere sicuramente d'occhio, come tutta la squadra ovviamente di Palau, che è come noi, Volpiano, Santena, Libellula, stiamo tutte giocando i playoff, però non escluderei anche tanto suona l'inno del Volano Volley. La speranza che ci porti bene questo inno, che è sempre un momento di festa inizialmente questo. Qua ci siamo quasi. Abbiamo Jessica De Val che manda un saluto al lato curva ospiti, a tua mamma e a tutte le tue amiche ovviamente. Gli arbitri dell'incontro di oggi sono Salvatore Nibali della sezione di Messina e Federico Garbin della sezione di Vicenza. Eccoli qua, lasciamo il commento a Paolo Scrinzi. Consegna al capitano del capogruppo Palau una maglietta dedicata. Grazie. 3 minuti nell'arena bianco-rossa.
da sempre la casa dei lavoratori. 10ª giornata del girone di ritorno campionato nazionale Serie B1 Girone A. Oggi la lotta per la sull'onore incontra la formazione sarda del Capodorso Palau Sassari. Arbitro incontro, il il signor Salvatore Libani di Vicenza. Secondo arbitro, il signor Federico Gardini di Vicenza. Tra poco lo starting player. Mi sa che era quel 17-18 era lì a fare i buchieri, poi dopo è andata a settimo femminile. La vedo da quella dalla giorno 19-20. Giornali molto controllati che sai. Allora lo facciamo. Eccoli qui. Capodorso Paolo, campo numero 3, Francesca Rosso. Numero 4, Sembrano, Emanuele, Fiore. Numero 7, Anna Meggi. Numero 9, Anna Parenzi. Numero 13, Anna Alberti. Numero 16, Lina Allesia. Numero 12, Giulia Delle. Allenatori, signori, Antonio Guidalini e Marco Grasso. La rotola. Grande posizione, tutte insieme, ritorno alla rotola. Un lavoro del campo col capitano, Jessica Guevara. Un lavoro di Fisica Romano. Un lavoro di Nessuna sorpresa da parte delle due formazioni, ovviamente prima dell'inizio di questa giornata ci sarà, come già detto in precedenza, il minuto di silenzio, ricordo di Renato Petti, papà del nostro super tifoso Nicola Petti. Quindi una volta battuto il servizio da Linda Ugovas ci sarà il minuto di silenzio. Un minuto di silenzio al termine di prima battuta in memoria del nostro amico Renato Vesti, sponsor, tifoso della nostra società da più di 40 anni. E allora lo rispettiamo in silenzio anche noi.
Comincia adesso la partita. Forse ci siamo, adesso dovrebbe cominciare la partita. Buon divertimento a tutti e che inizi il big match. Ha ricevuto mezzi, alza l'Asia, è il punto vincente di Francesca Bosso del Palau, 1-0. Ferrari attacca. Punto vincente di Camilla Ferrari, 1 pari. Lotta Petruziello al servizio. Battuto, ha ricevuto il libero Leone. Tentativo il pallonetto di Boss, c'è la difesa di Monaco, però palla un po' lunga. Ha salvato Ferrari, anche Monaco, e quindi ancora giocabile. Aladia, ancora Bortoli, Monaco, Camilla Ferrari ha provato ad attaccare, c'è la difesa di Leone. Anna Mezzi attacca, difende Petruziello. Ugo Vaz, vinta Ugo Vaz. Il punteggio. Di Carli in campo, 3-1. Su Leone, attacco tentato da Renzi. Latia attacca Fiore, ma c'è la difesa della Rotoplas, prova Ferrari, difeso dal muro e poi da Leone. Allatia, ancora pallonetto, questa volta è vincente il pallonetto della capitana, quindi 3-2 il punteggio. Allora, adesso provo ad aprire il sito della Federvolley, vediamo se viene incontro. Potete come sempre fare gli scherzetti. Battuto il servizio da Allatia. Palla ancora lunga, ha provato Boss subito, prova adesso Giuditta, Romano ha difeso. Oddio, non ho visto bene chi ha difeso, però ci ha provato Mezzi. Ferrari murata da Emanuela Fiore. Parità all'arena biancorossa. Ancora pallone giocabile all'Asia. Ricevete giù Govas. Giuditta Romano, 4. Camilla Ferrari al servizio. Vincente di Manuela Fiore, 4 pari. Vincenzo Bosso al servizio. Servizio battuto da Bosso. Monaco. Vugovac murata ancora da Fiore. Elemento aggiunto in questo momento. Vantaggio di Palau, che ora si porta sul 5-4. Ancora Francesca Bosso al servizio. Servizio battuto. Lì, attacco e out.
Doppio vantaggio della formazione di Sassari. Siamo 6-4 adesso. Inizio un po' difficoltoso. Intanto andiamo a vedere sugli altri cambi come sta andando la situazione. 2-0 a favore di Santena, che ha vinto i primi due set 14-25, 25-20. E ora però sta perdendo il terzo 18-13. Mentre ancora al servizio Bozzo. E sugli altri cambi deve ancora iniziare a giocare. Tentativa pallonetto giocabile adesso per la Rotoblas. Linda Giugovac, il nastro adagia il suo colpo. Murata, Fiore, ma ancora giocabile per Palau. Anna Mezzi attacca, difeso Ferrari. Bartoli alza zona, Giugovac, forse andava out, però Bozzo ci ha messo una pezza, ancora Mezzi. Attacco, resta nella metà campo bianco-verde, quindi diretta sul... Iniziamo ancora sul... Siamo fermi sul 5 per la Rotoblas. Giudita Romano, servizio battuto, riceve Anna Mezzi. Pallonetto di Allassia, attacca Mezzi. Non c'è la difesa, ancora Petruziello attacca, ma c'è ancora la difesa di Palau. Attacco al centro con Bozzo, Murata da Giugovac. Battuto su forse giocabile ancora. Giugovac ha difeso Bosso. Allasia, attacco vincente di capitano Emanuela Fiori, scusate. Il punteggio è di 6-8 adesso. Servizio Anna Renzi per la formazione di Sassari. Battuto il servizio. Tentato da De Valle, giocabile, ancora giocabile, buono. Petruziello, Carli. Battuto su Mezzi. Pallonetto tentato da Fiore, scusate. Petruziello, Carlo Petruziello. Alla Bortola del servizio.
out. Sì, perché il tocco non c'è, quindi nuovo vantaggio per la formazione allenata da Antonio Guidarini. Scusate. Tocco vincente di Anna Metti. 12-10 il punteggio. Camilla Ferrari 11-12. Giuditta Romano attacca, ma c'è la difesa di Leone. Guarda muro 0 Fiore, subito Bortoli dall'altra parte. E c'è punto per una portata, esatto. 12 pari. Infatti l'avevo anche visto anch'io in diretta quando ho detto. Tentativo d'attacco di Bosso. Ferrari attacca, c'è la difesa di Mezzi a sfiorare il tetto. Palla giocabile ancora. La Ferrari ha provato, c'è Bosso, ci ha messo una pezza. Attacca, ci ha provato Fiore, ma ha trovato pronta Isabella Monaco. Ancora però Palau, pallonetto. Ancora reattiva Isabella Monaco a evitare guai alla Rotblast. Però si chiude l'attacco perché Anna Renzi ha chiuso così l'attacco. Anna Liberti, no scusate, Elisa Lazza, palla in rete, quindi di nuovo parità, 13 pari. Camilla Ferrari, poco fa autrice dell'Ace. Leone. Palla giocabile in modo rocambolesco, Renzi fa il punto della parità. Un altro ace di Bosco, 16-14. Forse potrebbe arrivare adesso. Time out. Eccolo qua, sponsor.
tragedia. Di nuovo in diretta dall'Arena Biancorosa di Volano, siamo 16-14 a favore di Palau nel corso del primo set. Prova a farti sentire il grande The Wall Claudio col suo coro di battaglia. Dai raga, servizio di Bosso che poco fa ha fatto un doppio ace. Ugo Vaz attacca ed è vincente l'attacco. C'è un attimo di Dopo Paolo, la servizio con Anna Renzi. giocabile, no, c'è la Deval pronta a colpire, ma Bortoli anticipa. Pronta il servizio Anna Renzi. Il servizio su Djugovac, un ottimo servizio da parte sua. A sfiorare il tetto ancora. Prova ad attaccare Bosso, difeso Petruzzello, si è visto bene Djugovac in pallonetta, difeso Lattia, però c'è l'infrazione di doppio tocco. Arriva l'Ace. Attacco vincente di Emanuela Fiore. Bortoli. Petruzzello attacca. Petruzzello. Linda Djugovac, il servizio. Battuto su Meddi. Meddi attaccato, non c'è Djugovac a difendere, attacca Petruzzello! 19 pari. Ancora Carli, servizio.
Linda Giugova, scusate. Servito in rete, ecco, portato male. Chiamato quell'attacco di. Chiamato Petruccielle e siccome era la persona sbagliata, dritto in rete. Anna, Reggi. La legge mai sbagliare, è pericoloso. 19 Autogas, 20 Palau. Servito di Anna Metti su Ferrari. C'è l'infrazione di quarto tocco. Time out. Villa Ferrari. Pronto Jesse, servito battuto. Palla in campo. No. Pochissimo, ma è out. Peccato. Peccato. Adesso vediamo il servizio di Aliberti. Petrucciello, difeso all'Asia. Attacca e prova Emanuela Fiore. È vincente, però c'era anche l'invasione a rete. Non so perché l'arbitro non l'abbia fischiato, però il punto comunque è arrivato, quindi meglio così. Si dice, no? 23-20, quindi Palau si sta portando sempre più a ridosso della vittoria del primo set. Vediamo se la Rotoblas comunque con un colpo di Reni aiuta il Camilla Ferrari. Vi ricordiamo che la prossima settimana non giocheremo perché c'è la pausa pasquale e ritorneremo sabato tra 2 sabati, 26 aprile alle ore 17:30, attenzione 17:30 a Novara in trasferta, quindi giocheremo. Quindi segnatevi bene la data e anche l'orario per chi potrà seguirla solo in streaming. Noi saremo comunque operativi. Vincente il pallonetto di Renzi. 24-21, quindi c'è il set ball adesso a favore di Palau. Ovviamente da parte di Palau c'è la voglia di vendetta dopo lo 0-3 subito nella partita d'andata. Servizio battuto da Alazia. Ugo batte. Quello da fare per il muro di Renzi, 22-24. Time out sponsor.
Nuovo in diretta dall'Arena Biancorossa di Volano, siamo sul punteggio di 22-24 a favore di Palau nel corso di questo primo set, siamo quasi alle battute finali. 24 Palau. Tutto bello il servizio, forte un po' lungo. Jugovac! Più battuto, stavolta Leone riceve bene il servizio. Palla giocabile! Forse questa era una doppia da 24 pari e invece arriva il 25-23. È andata così, peccato. Passiamo al secondo set e torniamo tra poco. Di nuovo in diretta dalla Arena Biancorossa di Volano, 1-0 il punteggio per Palau, che ora conduce la partita per 1-0 con il parziale di 23-25 finale. Bortoli, Jugovac attacca, ci prova almeno, e allora ci prova stavolta Boston, ma c'è Monaco pronta. Ferrari, nulla da fare per Emanuela Fiore, che adesso sta giocando con una vistosa fasciatura, un vistoso cerotto all'altezza del labbro per un vistoso taglio. La
Fra un attimo vi dico come sono stati i punti dopo un set. Cattivo spirito in rete di botto. 2-0 Rotoblat. Allora i punti di squadra: 1 De Val, 5 Giugovas, 1 Romano, 6 Petrucciello, 1 Bortoli, 5 Ferrari. 19 punti di squadra, 4 Fioroni di Palau. Punti di Palau: 4 Bosso, 7 Fiore, 2 Mezzi, 4 Lenzi. 17 punti di squadra e 8 su errore di Rotoblat. Il pallonetto tirato l'asta, quindi 2-1. Servito battuto di De Val. Ha difeso Petrucciello su Bozzo. È giocabile per Palau, ancora per Bozzo. Murata la De Ronda Giugovas. Vizio. Murata! Giugovas, servito battuto, 4-1. Pallonetto di Boston, ha difeso Ferrari. Ciello, Carli! Nuovo in diretta dall'Arena Biancorosso di Bolano. Scusate, si vede che ho la ruggine su tutto il corpo perché mi perdo tutti i passaggi ormai. 5-1 il punteggio a favore della Rotoblat sul del secondo set. Battuto il servizio su Anna Mezzi. Lazia sfonda il muro. Francesca Bozzo. 5-2 il punteggio. Battuto, forse andava out di Giugovas. Ferrari, Murata, Bortoli. Forza Monaco, sempre per Ferrari. Questa volta difeso tentato Mezzi, ma il nastro gli ha attutito il colpo. Tacca Petrucciello, Carlotta, Maria out. Ha fatto bene a chiamare l'out, però c'era un tocco. Allora alla fine clamorosamente, nonostante Chiavenna aveva 5 punti di vantaggio, ha perso il 7-2, quindi 3-0 finale di Santena, scusate. Quindi vuol dire che Santena sicuramente fa 3 punti, quindi di vitale importanza oggi vincere. Club Italia invece ha sconfitto 3-0 nella partita delle 16 la Libellula. Al momento non hanno giocato altre squadre. Ringrazio che in maniera silenziosa mi ha dato il suggerimento dicendo come dire, hanno giocato solo queste. Quindi adesso giochiamo solo noi adesso, perché tutte le altre giocano alle 19.
Petruziello. E altra infrazione di doppio tocco fischiata contro Palau. Monaco riceve subito Bortoli. Dalla Bortoli 9-3, c'è un cambio, esce Alattia ed entra la numero 10 Letizia Ciani. Carlotta Petruziello in servizio. Passa Mezzi. Passa Mezzi. Tenta Mezzi. La domanda era quella, infatti. Pronta. Cavilla per il out. Camilla, Ferrari. Quella era la domanda, era alla zia o alla zia? Tentativo di Bosco, Murata, Fiore. Camilla Ferrari. Oggi abbiamo il nostro speciale in tribuna. Di nuovo in diretta dall'arena biancorosa di Volano, siamo sul 11-5 a favore della Rotoplat nel corso del secondo set. Ricordo che il primo set si è concluso per 23-25 a favore del Capo d'Orso Palau. Cani, Enzi attacca, difende Monaco. Subito Bortoli. Ciani. Mani out di Emanuela Fiore. 11-6 punteggio. Servizio su Ferrari. Bortoli. La Ferrari sfonda alla difesa di Fiore, però pronte e reattive le sue compagne per giocarla ancora. Giugo basta, ci ha provato ed è vincente attacco di Aliberti e Anna Aliberti. 11-7. Gita Romano alla palla ingiocabile per nessuna. Mezzi, Ferrari ci mette una testa, attacca Giugo basta di quello metri, però c'è una free ball giocabile per la Rotoplat. Il Petruziello
C'è pronta la difesa di Palau, prova a attaccare posto, ma la palla resta nella metà campo sarda e quindi 12-7. Giuditta Romano, il servizio. Ricevuta Liberti, Alcaciani, Meddi, Anna Meddi. Anna Meddi al servizio. Monaco. Giugova. Linda Giugova. Siamo 13-8 adesso a favore della Rotglas. Comprato un incubo. Servizio di Bob in rete. 13-9. Liberti. Battuto il servizio su Monaco. Bortoli. Linda Giugova. All out. 10-13. Si rifà sotto la formazione sarda, allenata da Guidarini. Ancora Anna Liberti al servizio. Battuto. Arriva Leit. Continua a rifarsi sotto la formazione di Palau. Forse dovrebbe chiamare il time out adesso. Eccolo qua. Sponsor. All'Arena Biancolosso di Bolano 13-11 il punteggio. Vertica 14-11. Ferrari. Servizio su Mezzi. Attacca Bossa, difende Giugovas. Bortoli. Ricchiello Murata da Emanuela Fiore.
battuto, ricevuto Ferrari, Bortoli, Jugovac, Linda, Jugovac, 12-13. Attenzione, Bortoli, Ferrari, Camilla Ferrari, 17-13. Out. Una media al servizio. Anna Renzi, scusate. Troppe anni ci sono in questa squadra. Servizio su Giuditta Romano. Attacca Giuditta Romano, difeso proprio Renzi. Subito Bortoli. Palla Bortoli. A 14. Servizio di Ferrari e hit! Esce Francesca Botto ed entra col numero 1 Aletta Muretti. Ferrari al servizio. Attacco, mani out di Emanuela Conte. È veramente un pallone al posto del braccio quella sta ragazza. Di più. Jugovac, Murata in campo. Si diverte anche comunque. Si divertono pure quando fanno il muro, quindi sono abbastanza sciolte. I ragazzi di Palau. Può attaccare nessuno, Mezzi prende la free ball e chiude l'attacco Anna Liberti. 17-19. Di poco 17 per la Rotoblast. Oh, attenzione, giocabile Jugovac, giocabile De Val. Bortoli, Vanilla, innestato Fiori, mezza attacca. (18 a 20). Con un cambio rientra Bosso ed esce Muretti.
Giugova. E va all'attacco, difeso. Ancora giocabile per Palau. Muro di Giugova. Monster, monster, monster clock, monster clock, monster clock, monster, monster, monster clock. Lala morto nel servizio. Battuto. Ricevuto proprio il bosso. Subito Ciani dall'altra parte, però intuisce la Rotoblas. Lo intuisce il muro bianco-verde di Palau. Deval, ancora una palla giocabile con Petruziello, ma ancora giocabile questa volta per Palau. Stacca Giugo, va! Chiude l'attacco. Tenta Giugo, c'è un altro cambio. 3-1. Stati cambi per Palau, adesso al servizio va ancora là alla porta sul 22-18. La palla è out di poco. 19-22. Giugovas, Bortoli, da di disinnescato Fiore ancora, Petruziello, questa volta è Anna Mezzi a metterci una pezza, Jessica Campo ha provato una roba impossibile, peccato, mette infatti la mano sulla faccia per dire fatto. Bene. Se non ci si prova però è inutile stare. Peccato. Servizio su Giugovas, Bortoli, attacca Petruziello e out. Niente, tocca a muro. Si rifà sotto Palau, adesso è solo un punto a separare le due formazioni. Time out, sponsor. Torniamo in diretta con un punto che separa Palau da Volano per poco. 22 pari. Questa non è una buona notizia sulla nostra partita, una rimonta così. Speriamo in bene. Ha difeso Anna Mezzi, arriva al muro, però ancora giocabile per Palau. Fino a un certo punto però vediamo se la sfruttiamo questa occasione. Mezzi non è di questo avviso, pallonetto su Ferrari, Petruziello, Carlotta Petruziello, 23-22.
24-22. Avrei dubbio qua. Lo dice Andrea Zeni. Ah, ok, no, però tu magari perché l'hai dritto. 24-22, gol Rotblat. Ho visto su mezzi di Muro out, peccato. 23-24. 23-24. Alla via. 23-24. Ortoli, Camilla per pari. 25-23, 1 pari. Torniamo tra poco dopo gli spot per l'inizio del terzo set. Di nuovo in diretta dall'Arena Biancorossa di Volano, 1 pari il punteggio dopo 2 set di gioco. 25-23 si conclude lo scorso set e 23-25 si conclude il primo. Siamo 1 pari. Vediamo tra poco i punti di squadra, vediamo come si conclude questa azione. La
prima di questo terzo set. Attacco out di Emanuela Fiore, 1-0 Rotoplas. Dopo 2 set di gioco questi sono i punti di squadra. 4 Deval, 10 Dugovat, 1 Romano, 9 Petrucciello, 3 Bortoli, 11 Ferrari. 38 punti di squadra, 10 su errore di Palau. Ha ricevuto mezzi il servizio. Pallonetto vincente di Emanuela Fiore, 1 pari. I punti di squadra di Palau: 8 Boss, 10 Fiore, 5 mezzi, 5 Renzi, 1 Ciani, 5 Aliberti. 34 punti di squadra e 14 su errore della Rotoblast. Questi sono i punti dopo 2 set di gioco, escludendo i 2 punti fatti nel corso del terzo set. Servizio battuto da Mezzi. Prova l'attacco vincente Giuditta Romano, 2-1. Out, attacco è out. 3-1. Giuditta Romano al servizio. Attacco vincente di Anna Mezzi, 2-3. Grazie a lei, tramite il recuperato con un progetto di sensibilizzazione oncologica contro la lotta per il cancro dei polmoni. Grazie, andate da visita allo stand. Inizio di Aliberti. Palla è out. Infatti, siccome non aveva lanciato, ha fatto la faccia come 8. È indemoniata Emanuela Fiore. Allora forse la regola fondamentale con queste ragazze è non fargli fare i taglietti sui labbri, perché diventano indemoniate. Scherzi a parte. Bortoli, Ferrari, alza mezzi, lascia la difesa. Attacco è out. 5-3. 5-3 il punteggio. Bortoli. Ancora Emanuela Fiore. 5-4. Monaco, Petrucciello, giocabile ancora mezzi, free ball, Deval, Bortoli, Petrucciello a sfiorare il tetto, mezzi, Ferrari, Bortoli e Dugovat, out, vinta Dugovat. Jessica Deval al servizio.
6-4, 7-4. Giocato là. C'è il time out, sponsor. Nuovo in diretta dall'arena biancorossa di Volano. 7-4 punteggio a favore della Rotopa. Servizio. Camilla Ferrari. Ricevuto mezzi il servizio. Passa all'attacco. 5-8. Anna, ragazzi. Anna Renzi al servizio. Servizio in rete. Siamo 9-6 adesso nel corso della terza frazione di gioco. La formazione di Diego Piccarra adesso conduce con 3 punti di vantaggio. Servizio con Petruccello. Prova Emanuela Fiora, al momento la top score in assoluto della formazione di Palau. Ferrari. Anna Mezzi. Ancora giocabile. Ci ha provato Monaco, però passa l'attacco di Anna Mezzi. 7-9. Manuela Fiore al servizio. Servizio battuto. Lì. Passa l'attacco di Camilla Ferrari. 10-7. Di Camilla su Leone. All'Azzia, attacco in rete di Aliberti. 11-7 punteggio. Ancora Camilla Ferrari al servizio. L'Azzia attacca Botto, ingiocabile.
Siamo 11-8. Metti, ha ricevuto Ferrari, Bortoli. Lunghetta questa palla, non ci credo. Nella buona e nella cattiva sorte ci è andata bene qua. 12-8. Canna Metti, attacco vincente. Anna Metti, 9-12. Alberti. Botto, ma ha difeso Carli. Jugovac ci ha provato, Mezzi ci mette una pezza, attacca Emanuela Fiore. Emanuela Fiore 10-12. Conta Liberti, servito battuto, riceve Jugovac, Bortoli, Jugovac passa l'attacco ma resta ingiocabile, però ci ha messo una pezza Renzi e poi chiude l'attacco. Francesca Bozzo, -1 adesso tra le due formazioni. Pari. Time out, sponsor. Di nuovo in diretta dall'Arena Biancorossa di Volano, 12 pari il punteggio nel corso del terzo tempo. Riceve Jugovac, il servizio Bortoli. Linda. Jugovac. 13-12. Dovrai rimborsarla poi a fine stagione. Quindi un sacchetto svuotato. Servizio di Bortoli e palla out. 13 pari. Elisa Alazia al servizio. Battuto. Forza lunga, attacca subito. Cara Renzi. Passaggio. Scusate.
Servizio battuto. Riceve Djugovac, stavolta in maniera ottimale. Attacca Djugovac, però c'è la difesa di Anna Mezzi che ha fatto una buona prova difensiva. Ma c'è Djugovac, muro! Monster block, monster block, monster block, monster block. 14 pari quindi. Linda Djugovac al servizio. No, ricevuto Bozzo, attacca Fiore, giocabile e il punto è vincente. Chiedono il doppio tocco, 15-14, che c'era secondo me, era nettissimo. E va alla parte, mano, braccio e spalla, triplo, quindi era mano per il muro, braccio di primo tocco e poi spalla. Quindi è un doppio tocco. 15-14. Mi c'è andata bene dopo tante volte. Ecco, l'ho detto. Dopo tante volte che succedeva a noi ste robe. Palla ancora giocabile. Bozzo. Lì. Petrucciello Leone ha difeso. Fiore stavolta murata, però attacco al centro mezzi, palla in rete, 16-14. Ancora Linda Djugovac. Fiore auto 17-14. C'è un cambio, esce Allazia ed entra la numero 10 Letizia Ciani. Sponsor. Di nuovo in diretta dall'Arena Biancorossa di Volano, 18-14 il punteggio a favore della formazione di Diego Ficarra. Nova 14 Linda Djugovac, ancora lei al servizio. Opla, quasi un altro ace, attacca Mezzi, ha difeso Bortoli. Ferrari, no, poi Guga ha chiamato un po' 20-14. Servizio battuto, ha ricevuto Fiore. Fiore attacca. Sfondata la difesa di Linda Djugovac. 20-15.
Murata, Djugovac, Monaco, Petrucciello, la difesa, Bortoli con un riflesso felino, evita guai, Camilla Ferrari, 1-15. Servizio su Leone, toccato dalla rete, 22-15, scusate, esatto, 22-15. Vidarini non può più fermare, non ha più time out, quindi infatti l'arbitro gli ha detto, quindi non può più fermare il gioco. Mezzi riceve, ora toccato l'asta, 23-15. Adesso ha preso questo set dopo, forse mago delle statistiche, direi che quel triplo tocco di Deval li ha spenta a livello mentale, proprio perché da quel momento è stato un monopolio della Plus. Servizio su Mezzi, Ciani, attacca Fiore, attacco è out, sì, 24. Oddio. Mi sono emozionato un po' troppo e mi stava cadendo il microfono. Sa che il prossimo patto sarà comprarmi le cuffie, così magari c'ho un contributo tecnico alla avanguardia almeno. Fatta l'attacco questa volta di Manuela Fiore, 24-16. 13 errori in tutto il set, quindi vuol dire che la Rotoblast ha fatto realmente solo 11 punti. Pensare che erano 10 pari sugli errori alla fine, quindi adesso sono a 23 minimo. Mamma mia. Ancora 7 ball Rotoblast. Capito? In rete. Si chiude qua, 25-16. Andiamo qui in sposa e torniamo per il quarto set.
nuovo in diretta dall'Arena Bianconero di Volano, me la sono presa con calma, ma mi sa che il segnapunti elettronico deve avere qualche problema perché... Ah, ok. Ah. Si è fatta male durante... Ah. Allora la notizia che mi ha dato adesso Andrea Zeni, perché io sono dovuto andare a fare a scaricare un po' il richiamo della foresta, è che Anna Renzi deve avere dei problemi addominali, quindi non giocherà più e giocheranno col doppio palleggio, quindi Ciani e Alassia. Allora, visto che abbiamo tempo, vi dico i punti di squadra dopo 3 set di gioco: 4 punti di De Val, 15 Giugovas, 2 Romano, 9 Petruzziello, 3 Bortoli, 16 Ferrari. 49 punti di squadra e 24 su errore di Palau. I punti di Palau invece sono 10 Bozzo, 17 Fiori, 8 Mezzi, 7 Renzi, 1 Ciani, 6 Aliberti. 49 punti di squadra, 15 su errore della Rotoblast. Il problema qua del cambio non è ancora stato risolto, quindi i tempi si stanno un po' allungando. Martinelli che è già scritta la finale, Perugia, Piacenza. Anche se andiamo con un giro di sponsor. Ah, perché...
te. Meno male che è finita sta agonia. Se aspettavamo altri 10 minuti forse perdevamo a tavolino, no? Timo. Allora siamo 2-1, 23-25 il primo, 25-23 il secondo, 25-16 il terzo set, 2-1 a favore della Rotoplas. Vediamo se riusciamo a chiudere la pratica, che in classifica sarebbe molto molto importante. Djugovac, Linda Djugovac il primo. 1-0 Rotoplas. Giudica. Giudica Romano al servizio. Palla in campo. Sì. Uno pari il punto di Emanuela Fiore. Ancora Emanuela Fiore al servizio. Riceve Djugovac, stavolta bene Bortoli, subito De Val. Mezzi, il difesa Petruziello, Bortoli, attacca Carli, passa l'attacco, Carlotta, Petruziello, due pari. Lalla Bortoli al servizio. Servizio, sfiorare la linea di fondo Bortoli. Attacco vincente di Bosco. 3-2. Battuto. L'altro. 4-2. Letizia Ciani al servizio. Ciaci, scusate. Ciani, non ce la posso fare. Letizia Ciani al servizio. Out. 3-2, 3-4. Linda Djugovac. Djugovac. Una Mezzi riceve. Nadia ha tentato a Liberti l'attacco. Non trova Ferrari. Palla in campo. 4 pari. Camilla Ferrari. Al servizio. All'Astia attacca Fiore, porta in 2 sulla palla Petruziello, Ferrari attacca difesa Leone. Attacco a un muro solo. De Wall! Monster block,
Monster, monster, monster block. Monster block. Monster block. Monster, monster, monster block. Soprannome gliel'ho inventato io, The Wall. In onore del suo ruolo centrale, ovviamente. E perché è il suo fondamentale preferito. Il muro. Ecco lì. Ferrari. Lonetto Monaco ha difeso. Petrucciello. Carli! 6-4. Lazio attacca posto, ma è out. 7-4. Time out, sponsor. Diretta Arena Biancorossa di Volano. Siamo 7-4 nel quarto set. 1 set a favore della Roma. Linda Giugova al servizio. Ricevuto Mezzi. Attacca Botto, questa la formazione di Palau. Liberti che prova a attaccare con Fiore, la palla retta sul nastro. 8-4. 8-4. Monta giù che va il servizio. Forse lunga, infatti ancora giocabile per la Rotoblast. Giugovac provato, ma c'è Leone e Mezzi a evitare guai. La formazione sarda. Petrucciello. Punto Rotoblast. Sono stato zitto perché ho detto forse dal punto a loro, quindi è meglio. Leone, attenzione, Monaco, Camille Ferrari Muratta, ancora Botto, subito De Valle, The Spike, Jesse The Spike. Dieci a 4 Rotoblast. Tutto Mezzi a Liberti. Ripeto Giugovac. Ferrari. Camilla Ferrari. 11 a 4. Sponsor. In diretta dall'Arena Biancorotta di Volano. 11 a 4 il punteggio a favore della Rotoblast. Porta al quarto set.
Linda Djukova al servizio. Battuto, ricevuto, ha provato Fiore con l'ausilio anche del net, però non c'è nulla da fare in questo momento per Palau. Quasi il tetto sfiorato e Una pausa per l'altro numero al servizio di Linda Djukova. 11-6, si chiude qui l'ottimo break della Rotblad. Angelica Bozzo al servizio per i tardi Capodorso Palau. Servizio, è andata benissimo a Bortoli qua, provato Fiore ma palla nettamente out. 12-5, nella buona e nella cattiva sorte ci è andata bene anche stavolta. E oggi bisogna dire che le cose che ci dovevano andare male ci sono andate tutte bene, no? Val, oh mia, l'avevo appena detto. Berti, invasione di Petrusiello. Arrivati. 12-6 allora. Servizio battuto su Djukova, Bortoli e Camilla Ferrari. 13-6. Carlotta Servizio. Carlotta Petruziello. Servizio battuto. Ha ricevuto Leone. Dall'altra parte Monaco subito a rimetterci una pezza. Difficile per Petruziello, infatti concede una free ball. Mezzi out. 14-6. Pronta Petruziello al servizio. 14-6. Battuto il servizio. Rotazione contro Palau. Tentato Petruziello. Sedici a 6. Fiore Murade Ferrari. Monster block. 17-6. Il rete del servizio di Carlotta Petruziello. 17-7. C'è un cambio. Svetlana Longa per Lalla Bortoli e Martina Bortolotti per Petruziello.
7. Il ritorno 7. Ferrari. Camilla, servizio battuto su Botto. Fiore in rete il suo attacco 19-7. Servizio in rete di Ferrari 19-8. Anna Mezzi al servizio. Battuto il servizio è vincente. 19-9. 9 punti per Palau, 19-8. Battuto su Ferrari il servizio. Bortolotti, Giugo Vasco, Linda, Giugo Vasco, 20-9. Entra Jessica De Valle, scusate, lascia il posto, Ludovica Martinez Boschi. Zitta Romano al servizio. Battuto, ha ricevuto Botto, Leone, Botto, passa l'attacco di Eleonora, di Francesco Botto, scusate. 20-10. C'è un cambio, esce Emanuela Fiore dentro Alessia Mureddu al servizio. Sono venuti in 8 di numero. 9. Vabbè, è andato di numero. Uno a 10. Wow. Pronta Matilde Minus d'acquisto per Lunda Giugovasco. Adesso usciva era già in servizio di Svetlana Longa, battuto su Mureddu, forza attacca subito Martinez Volski, qualcosa? Portato 21-11, chiamata portata. Ci stava la portata. Matilde Minus d'acquisto ci ha provato. Punto vincente di Berti. 21-12. Bortolotti Minus d'acquisto, ci ha provato a spingerla dall'altra parte. Botto, Monaco, via anche del muro. Bortolotti Minus d'acquisto, palla in rete. 23 e si 23, buonanotte. 21-13. Ferrari Ace di Chia di Ciani, scusate,
21-14. Quello che una volta che una giocatrice è cambiata deve entrare quella col sostituto. Minus da questo. Mancano 4 punti, però ne abbiamo regalati 4, Attenzione. Non è finita la partita. Non è finita la partita, ragazzi. Battuto il servizio. Out, 22-15. C'è una richiesta. Non ho capito se c'è una richiesta di fallo di rotazione. Ok, a posto. 22-15. Minus d'acquisto. Servito su Mureddu. Provato l'attacco a Liberty. Attacco mezzi. Difesa Monaco. Longa alta zona. Ferrari attacca. E arriva il muro di Ferrari. 23-15. Matilde minus d'acquisto, ancora lei al servizio, partito su Leone. Palla e campo 24-15. Non lo so, io ero più bene a vedere l'auto dentro. C'è il match ball. Bortolotti, Ferrari, mezzi, subito Bortolotti. Monaco ha una mano sola dall'altra parte. Murata però c'è ancora giocabile. A difesa Maines d'acquisto, Ferrari. Maines d'acquisto, out. È ingolosita da chiudere la partita qua. Troppo ingolosita. No, 16-24. Per la lunga metti subito. 17-24. Ace. Quattro 18, un altro match ball annullato alla Rotoblas. Monaco, Bortolotti, ha invaso, portata un'altra volta. 19-24, time out che arriverà penso per acquisto. Bortolotti, ancora giocabile 20. Zagaretto chiamerà il time out. Diego, vediamo se me lo dà la conferma. Sì, ecco. Ponzi.
battute finali di questo quarto set, speriamo, per noi. Marines d'acquisto, Ferrari per chiudere. Oh! 25-20, si chiude qui la partita e vinciamo per 3-1 la partita e consolidiamo sicuramente il secondo posto in classifica. Siamo alla chiusura di questa diretta, io ringrazio Andrea Zenghi, il nostro mago delle statistiche, ringrazio Silvia Briani e Alan Perlofa per la parte tecnica. Sapete, sabato tra 2 sabati a Novara alle 17:30 per la diretta della 24esima giornata. Da parte di Lorenzo Minacapelli davvero tutto, a tutti voi l'auguro di una buona serata.